RISPONDA, RISPONDA, BANITO Glipparettigliani L'ANIMA DELLI MORTACCI TUA TACCI TUA L'ANIMA DELLI MORTACCI TUA Vogliamo parlare di questa cosa? Parliamo di questa cosa Allora, il gabrone Grave Ha deciso di dissarmi Totalmente senza motivo Mi ha aggredita senza motivo Ma come ce l'ho aggredita? Faccio io con la testa di cazzo, lo conosco Cosa significa ti ho aggredito? Io non ho aggredito nessuno Né qualcosa Non ho aggredito niente e nessuno Comunque, però vabbè Ma lui è il fratello di Rubino? Chi è? Ho visto queste storie E sinceramente Mi ha molto fatto ridere Anche perché E allora a posto? E allora che cazzo ci dobbiamo fare il drama? Bru, se ti ha fatto pure ridere Minchia, era quello l'intento, brudi L'intrattenimento, cazzo L'ilarità La goliardia Non capisco il motivo di questo dissing Solo perché ho fatto il casino Perché è un tuo format No piccola Cioè puoi farlo chiunque il casino Nel senso Chi ti dice questo? Meritiel Ma figurati Cioè quando ho fatto diventare famoso il casino su Twitch Italia Porco Dio c'erano Blu e Compagnia Bella Che mi flammavano per il casino E poi erano i primi a mettere i link di affiliazione per lucrare sui ludopatici Cioè Nel senso Qua c'è gente che ha fatto merdate ben più grandi Non è che mi freghi più di tanto L'ho fatto così per ridere Hai fatto il casino Ho fatto una storia E volevo E volevo un po' gagare bro E basta Solo per questo ti ho dato fastidio E perché avevo mille spettatori Vabbè mille spettatori bro Cioè dai Cioè nel senso col gambling Dai cazzo il trend bro Cioè il doppio trend Gioco un azzardo e quelle Cazzo Cioè meglio figa Meglio di così combo perfetta Porca miseria impegniamoci Vorrei capire anche perché quello che ha scritto Tra l'altro non si capisce perché A quanto pare non sa parlare manco l'italiano Poverino Beh quello è vero c'è la terza media Andiamo avanti No poverino Però l'unica cosa che posso dire Eh Sì gliel'ho portati via C'ha paura? Non so che paura di rubi il f... Ma che cazzo i discorsi sono bro Ma manco Ma manco con gli streamer di casino Che fanno 200 spect Ragionano in maniera così da ritardati Porco Dio Ma che cazzo Ma che discorsi sono bro Ho paura che mi porti via gli spect Bro Ma che cazzo Dio cane porco Dio Essere fregna è fregna Dai almeno quello Porco Dio Ma che discorsi sono raga Hai paura che ti porti via il pubblico Raga ma dai Cioè ma questa poi mi era venuta a dire Bravo ti sei preso la tua fetta Dai A me bro Cioè io ho fatto Oh ma eri sielto Ho fatto una battuta Tu sarei presa sul personale Perché effettivamente Un fondo di verità c'era Mi avresti potuto rispondere Stai zitto ludopatico di merda Che senza il casino Non saresti capace di fare un cazzo Io sarei stato lì Mi sarei messo a ridere Avrei detto Cazzo Mi ha risposto È stata È stata Girl power Come si deve E non si sarebbe messa a piangere Facendo leva su discorsi Che non hanno Ne capo Ne coda Cioè dai Brudi Format Tranquillo Non voglio fare casino Ogni live È successo Aspetta raga Un attimo Se no non capite Scusatemi eh Se no non capite un cazzo voi Porco Dio Ok Così ci concentriamo Adesso Perché Piaceva mio fratello Quindi ho detto Why not Aspetta fatemi sentire Che non ho capito un cazzo Però Dai aspetta un attimo Va cucciolina Piccolina Ma mi regali un abbonamento Al tuo Non so Ha paura che gli rubi il format Tranquillo Non voglio fare casino Ogni live È successo Perché Ma sì Vabbè ma non c'era neanche bisogno Che ti giustificassi Su ma che cazzo Me ne frega Ti ho fatto una gag E stop Vabbè ma raga Io posso essere sincero Io sono qua solamente Perché voglio lucrare Sulla sua immagine E basta Cioè non me ne frega Un cazzo Di fare Di quello Che dice E del discorso Cioè era una gag Poi lei Se l'è presa sul personale Ha iniziato a fa A ingigantirla Quattro volte tanto Ci sta È un po' di content Bro per entrambi Amen Un po' di clip Per clip stretti E che cazzo Che cazzo me ne frega Quindi ho detto Why not Perché no Però Le offese Di questo ragazzo Sinceramente Mi entrano E mi escono Dall'altro orecchio Perché Ma quali offese? Ma quali offese? Ah cazzo C'avevo il microfono Bassissimo Porco dio Scusatemi Dio cane Dovevo sistemare tutto Ma quali offese? Piccola Vabbè continuiamo Scusatemi raga Sto tipo Sto stoppando il video Ogni 5 secondi Come fa Rubino Così almeno Mandiamo un sacco di ads E tipo Facciamo durare un'ora Questa reaction Su un video di 10 minuti È un coglione E per quanto mi riguarda Giusto? L'unico content Che può fare E che riesce a fare È facendo il pagliaccio Quindi Mi s*****o Va bene Perché cos'è che fanno Le persone su Twitch Scusami Scusami Quella da cui vai ogni sera Com'è che si chiama? Piccola Cioè non lo so Probabilmente Sono il meno pagliaccio di tutti Forse per le cose che dico Quindi Boh Se essere senza peli sulla lingua Significa essere pagliacci Amen Se poi la gente Su Twitch Italia È tutta falsa E deve semplicemente Dire quello che gli conviene dire Cazzo loro Eh Amen Mi scivolo addosso La sua offesa L'unica cosa che può dirmi È se hai una scaldatrice sociale No anche altro Wow Questa è l'unica offesa Che mi puoi dare Perché non hai un cazzo Da dire su di me Grande Gab In verità Ci sarebbe tanto Piccola però Magari Magari Teniti lontana Merisiel Grazie È che tette Però non si vedono più ormai L'ho tolte Merisiel Ti dico solo una cosa Teniti lontana Cioè non Ragazzi Se avete Se un giorno andrete mai A vivere con Merisiel Non dategli mai Un'altra copia Delle vostre chiavi Non vedo l'ora Di beccarti a Noba Farà anche finta di nulla Grande Gab No ma che finta di nulla Se devo dire qualcosa La dico anche in faccia Cioè non ho problemi Brudi Quale finta di nulla Brudi Mi fa molto piacere Vuol dire che funziona Se ti do fastidio Perché se non funzionassi Ma che discorsi sono Ma man li fa Ma porco Questo dissing Mi sembra Quello stesso dissing Che ho avuto Con uno streamer di Casino Che giocava con le ciliegine Porco Dio Che aveva 200 spettatori Cioè mi sembra Lo stesso ragionamento Ma cosa significa Che funzioni Ma che c'entra Allora se stai sul web E uno ti fa una critica È perché funzioni E basta Indipendentemente da tutto Quindi vuoi dirmi Che le cose più criticate Anche Cioè ma che discorsi sono Cioè volevo fare una gag E basta Ma non era Mimmo Pesce Non era Mimmo Pesce Quindi vuol dire Se dai fastidio Vuol dire che funzioni È vero però Ok ok No oh La gente mi deve offendere a caso Ma che cazzo gli ho fatto Io non offendo la gente a caso Ma non ti ho offeso Ma non ti ho offeso Ma ancora questa cosa Questa parola Offesa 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 Ma chi ti ha offeso Ma era una battuta Se poi te la sei presa sul personale Sono affari suoi Cioè il web Com'è che funziona Tu e città Com'è che funziona Perdonatemi Cioè sento gag e battute Da letteralmente due anni e mezzo Da quando sono arrivato Sento la gente che spara La peggio merda possibile Io pure stesso Me la sono ingoiata La peggio merda possibile Sia per volte In cui me la meritavo Sia per altre volte Che era ingiustificata E quindi E quindi Nel senso Potevi ripeto Merisiel Potevi rispondermi E dirmi Stai zitto Che sei un ludopatico di merda E senza il crazy time Non campi Cioè Beh E basta Bella lì E si chiudeva lì E basta Cioè Ciao Mi sembra giusto rispondere Vabbè Questo è tutto quello che ho da dire Quindi chiudiamo qua l'argomento Anche perché non gli voglio dare Spazio Ma com'è questo È tutto quello che ho da dire Ma ci sono ancora Ma ci sono ancora Cinque minuti Di te che parli Ma com'è quello tutto Dato che ho una testa di cazzo Dovevi invitarlo in live E rispondergli Mentre lo mutavi No no Ma non lo voglio fare Entrare in live Non entrerò mai in live Da lui Non so cosa sia successo Sì sì tranquilla Anche perché non gli voglio dare Spazio Dato che ho una testa di cazzo Dovevi invitarlo in live E rispondergli Mentre lo mutavi No no Ma non lo voglio fare Entrare in live Cazzo bro Spacca come idea Dovevi invitarlo in live E rispondergli Mentre lo mutavi Cazzo Un confronto proprio Tra due persone Seri allora Non entrerò mai in live Da lui Non so cosa sia successo Cazzo Ho capito Sei un coglione Vuol dire che non ti sai comportare Perché che motivo hai Di offendermi Cioè A parte che io sono qui E lui è qua sotto Ma anche a livello Di testa Quindi Cioè non mi Non mi dà fastidio Però Vabbè Però stai sciolta Non mi sembra Perché Twitch Deve diventare il posto Dove ci si chissa Ah perché scusami Cos'è stato Twitch Perdonami Ma cosa Scusami Cosa Io da quando sto su Twitch Da due anni e mezzo Letteralmente Mi hanno rissato Boh Tutta Twitch Italia Anche per cose Per cui non Non c'entravo Cioè non c'entravo niente Anche per situazioni In cui era ingiustificato Attaccarmi Purtroppo Purtroppo Sono figlio di questa Piattaforma E sono figlio Di questa community E quindi Mi sono uscito così Sono figlio Del Grande Blur Che ogni giorno Mi flammava In ogni sua live Faceva battute Di continuo E ci sta E ho capito Che funziona così Bisogna starci al gioco Amen Stiamo al gioco E no E allora Cioè Io sono ludopatico Di merda Tu sei una Cloud Chaser Che senza le tette E senza andare in live Dagli altri streamer Non sarebbe Nulla sul web Cioè E funziona così È giusto Io sono un paiaccetto Che si va a prendere A schiaffi per strada E gioco ad azzardo E basta E funziona così Twitch Italia Dai Basta Hello Clochard